Allora per il quinto gruppo Gianfranco Baucal Ci siamo Akita Inu, Alaskan Malamut, Samoyedo, Akita Americano, Siberian Aski, Wall Spitz, Shiba, Spitz, Piccolo, Pomerania Allora Vediamo adesso La Akita Inu L'Alaskan Malamut A seguire il Samoyedo La Akita Americano Sibirian Aski A seguire il Samoyedo A seguire il Samoyedo A seguire il Samoyedo Spitz A seguire il Samoyedo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.